la nascetta è un vitigno indigeno locale della zona del barolo una produzione molto limitata mi piace molto questo vino perché ha un carattere unico molto minerale molto salato un vino che non è solo un aperitivo ma anche un bellissimo abbinamento in cucina con pesci crostacei e anche carni bianche un vino direi da tutto pasto decisamente flessibile alla salute